Ciao ragazzi e bentornati sul mio canale. Allora, la domanda a cui andiamo a rispondere oggi è: che cosa accadrà fra noi due? Quindi, indipendentemente se è una relazione appena iniziata, oppure vi siete separati, oppure state insieme, cioè ce lo diranno le carte, ok? Che cosa accadrà fra noi due? Allora, abbiamo variante cuore giallo, variante cuore rosso. Partiamo dalla prima variante cuore giallo. Mettiamo qui. Ok. Allora andiamo subito a vedere le due energie e l'energia di sintesi che avete con questi bellissimi tarocchi Osho Zen che ci danno una visione ancora più profonda del senso delle cose. Allora, la vostra energia, quella della persona a cui state pensando, energia di sintesi. Allora, vediamo, vostra energia. Partecipazione, quindi voi volete collaborare, sentite la necessità di collaborare in questa relazione per portare effettivamente il contributo della vostra essenza e della vostra presenza in tutti i sensi, quindi siete propositivi nella condivisione. L'esistenza, beh, questo mi sembra un ottimo punto di partenza perché questo è proprio il senso dell'altra persona che si abbandona al volere divino e ha tutte le possibilità e le potenzialità di realizzare e di manifestare quello che sta sentendo. Quindi voi volete partecipare alla costruzione e collaborazione di quest'amore, di questa storia. E l'altra persona ha proprio la connessione con il divino, guardate come guarda le stelle, ha tutte le potenzialità per fare in modo che questa storia cresca. Vediamo la sintesi. Schizofrenia. Allora, bene, partiamo bene. No, allora vi dico, questa è l'energia di sintesi che attualmente vige fra di voi, quindi c'è una bellissima energia da entrambe le parti, è come se ci fosse una necessità di mettere in accordo alcuni punti, probabilmente siete due persone diverse e quindi questo vi porta a non capire bene l'uno con l'altra, no? Che cosa effettivamente percepite dell'altro. Quello che mi sta arrivando da dirvi è che bisogna parlarsi per trovare punti d'accordo, perché come dico sempre non ci arriva niente dall'esterno che non risuoni con una parte di noi stessi, sempre perché vige la legge dello specchio di risonanza, ogni cosa, ogni persona che ci arriva dall'esterno ci mette in luce dei nostri lati in ombra. Quindi, siccome voi avete una bellissima carta con quella della partecipazione, siete proprio predisposti ad accogliere anche ciò che dell'altro vi sembra più diverso da voi o più difficile in alcuni casi, perché sapete che ciò che vi mostra l'altro è una parte di voi stessi e quindi siete già nella predisposizione dell'ascolto, della partecipazione e siete pronti a integrare quei pezzi della vostra essenza che l'altro vi rispecchia a livello inconscio, ma ve lo manifesta, ok? Anche lui la stessa cosa, lui è predisposto a questa accoglienza, è come se vi doveste parlare, vi dovreste sentire per condividere effettivamente, perché questa è una carta dell'aria, la carta della mente, no? E mi fa capire che è tutto nella vostra mente, questa sorta di schizofrenia come viene indicata qui, cioè è un problema della mente, non è legato all'essenza tra voi due che vi lega effettivamente in modo profondo. Quindi è un problema di mente che si risolve come la mente. La mente sono le nuvole, questa è la carta delle nuvole. Cioè le nuvole passano. Passano come? Passano facendo chiarezza tra voi stessi. Ok, allora andiamo a vedere adesso cosa accadrà fra voi due. Quindi, cosa accadrà fra voi due? Vediamo voi come percepite questo rapporto. Emozioni, fattori esterni. Esito. Vediamo, poi andiamo a chiarire con le altre carte. Allora voi,
Beh, voi siete in una condizione proprio di stabilità, di benessere, vi sentite bene, vi sentite saldi e solidi con questa persona, nonostante queste divergenze a livello proprio mentale, proprio perché avete una predisposizione a donarvi all'altro, ad ascoltare, vi sentite stabili. E infatti, allora, la morte qui ci indica proprio che voi avete voluto tagliare tutto ciò che riguardava il vostro passato, cioè siete completamente nuovi e rigenerati. E questo cosa vi porta? Vi porta a sentirvi finalmente stabili, a sentire finalmente rigenerati. Sentite anche che, quindi con questa persona già percepite queste emozioni. La morte qua ci sta a indicare la natura della relazione, ossia grazie a questa relazione voi potete tagliare finalmente tutto ciò che non vi serve, atteggiamenti sbagliati o comunque avete la possibilità di evolvervi grazie a questa relazione e siete partecipativi a fare questo e anche lui. Quindi avete la possibilità di eludere tutti quegli schemi mentali, eh, i costrutti mentali del passato, magari degli automatismi, ciò che avete vissuto in altre storie e che non vi hanno portato mai soddisfazione, proprio perché ripetevate dei cicli appunto ripetitivi perché eravate soggiogati da vecchie dinamiche del passato che non vi permettevano di farvi sentire una piena stabilità. Quindi la natura della relazione, come vivete la relazione, è proprio quella di tagliare tutti i rami secchi, cioè di chiudere con il passato e affacciarvi a questa nuova coscienza, a questa nuova consapevolezza. Vediamo, emozioni. Sì, sì, voi avete proprio la voglia di comunicare, cioè, da entrambe le parti, di proprio andare oltre, di comunicare la vostra energia. Probabilmente dovete fare anche degli spostamenti per raggiungervi e non vedete l'ora di farlo perché c'è proprio questa energia potente dentro di voi che vi anima, sia da una parte che dall'altra. Vediamo. Beh, sappiate che questa è la carta dei fattori nascosti, c'è proprio l'illuminazione, c'è l'asso di spade, c'è proprio un pensiero unico, entrambi avete un pensiero unico sulla relazione, è un pensiero inequivocabile, volete proprio parlarvi, volete proprio, sappiate che è possibile che vi arriverà una comunicazione importante che parla appunto dell'illuminazione su questa relazione. Quindi o voi manderete un messaggio oppure lui, dopo lo andiamo a vedere un messaggio comunque sia un'idea chiara su questa relazione che vi fa stare bene, vi dà la stabilità, vi fa sentire finalmente nuovi rispetto al passato. Vediamo. Sì, allora, grazie a una riflessione profonda che avete fatto su questa relazione, vi porterà questa relazione, quindi che cosa accadrà fra di noi? Vi porterà a cambiare prospettiva su tutta la vostra vita, su tutto il vostro passato. Appunto, qui avete tagliato completamente le radici del vostro passato, perché appunto è importante parlarsi, due carte d'aria, due carte di spade, è importante parlarsi per trovare questo accordo, no? Perché la voglia, quindi dove vi sta portando? Vi sta portando a integrarvi l'uno con l'altra in una condizione bellissima di evoluzione. Quindi a cambiare completamente prospettiva su come interpretate voi le relazioni e l'altra persona. Quindi vi siete dati davvero qualcosa di importante che è frutto di una riflessione interiore. Quindi dove vi sta portando questa relazione? Dove state andando? State andando finalmente a guardare tutto da una prospettiva diversa, grazie alla stabilità che vi dà questa relazione. Vediamo. Sì. Vi porterà una chiarezza, vi porterà alla coppia, proprio a una coppia stabile, a una coppia duratura e a qualcosa che vi farà veramente risplendere la luce del sole. E vediamo un po' adesso, quindi, un'altra carta sulle emozioni. Sì, sì, cioè voi volete, entrambi volete collaborare insieme per la nascita, per la crescita di qualcosa di veramente importante. Non vedete l'ora di dirlo, è possibile che vi arriveranno proprio delle comunicazioni da parte di questa persona perché c'è un pensiero unico, cioè inequivocabile che vuole stare con voi. Quindi cosa accadrà fra di voi? Ci sarà un'unione, ci sarà la coppia che è anche un'evoluzione importante perché grazie a questa carta che vi lega, che è quella della schizofrenia, come va vista in un'opportunità questa carta? È l'opportunità di
integrare l'uno con l'altra degli aspetti diversi di voi stessi, e quindi è un arricchimento alla propria persona, è un arricchimento, ciò che di voi non conoscevate, ciò che l'altro non conosceva di se stesso, grazie a questa relazione si integrano queste parti in ombra, grazie alla vostra essenza, alla voglia di partecipare e alla voglia proprio di lanciarsi in questa storia che ha portato un sradicamento completo del passato, una stabilità proprio emotiva, dove proprio c'è un'armonia di coppia, grazie al fatto che avete cambiato punto di vista. Bellissimo. Vediamo un po', sempre di fattori nascosti, di cosa parla questa illuminazione. Sì, ragazze, qua c'è un sogno che si realizza, ve lo dico, e da entrambe le parti. Da entrambe le parti c'è un sogno che si realizza. Ok, wow, bellissimo. Adesso vediamo, riprendiamo queste carte, riprendiamole. Quindi a questo punto, lui nello specifico, cosa prova per voi che state guardando? Lui o lei, ripeto, mi viene più facile canalizzare al femminile. Lui o lei cosa prova rispetto a voi che state guardando? Ok, è uscita da sola. Felicità, felicità, sogno, allegria. Ok, cosa prova? Cosa prova? Lui a cui state pensando, cosa prova? Vediamo. Sì, sì, vuole proprio fare le cose nel modo giusto, vuole darvi ciò che probabilmente voi avete dato di più nel passato e lui vuole rimettere questo equilibrio, vuole ridarvi ciò che vi meritate. Ecco, vuole darvi ciò perché vi vede come una persona veramente importante con cui collaborare per la costruzione di qualcosa di creativo e con cui fare godersi i piaceri della vita, con cui condividere le gioie della vita quotidiana e quindi vuole riportare il giusto equilibrio anche tra il dare e l'avere. Ripeto, se probabilmente avete dato più voi nel passato, ecco lui vuole ridarvi ciò che meritate. Ok, con gioia, con entusiasmo e ottimismo. Sì. Un nuovo inizio creativo e non solo vuole questo, vuole anche, diciamo, a livello sensuale e passionale condividere con voi la magia dei sensi, mi verrebbe da dire. E non vede l'ora, cioè entusiasta e creativo, vuole proprio questo nuovo inizio con voi, eh? Quindi dove state andando? Dove state andando? State andando verso un inizio creativo e bellissimo. Vediamo ancora cosa prova per voi. Sì, vuole comunicarvi questa cosa, voi siete colei che ha portato calore alla sua anima, voi siete la guarigione per lui, voi siete colei che fa fluire tutto, colei che sta accanto, colei che sa dosare le cose, non ha fretta, è colei che gli dà tranquillità, ma non solo tranquillità ragazze, gli dà tranquillità ma anche c'è un bel lasso di mazze, anche qui io non mi smentisco mai nel nominare l'asso di bastoni come lasso di mazze perché mi entusiasmo quando esce questa grande passione. E quindi vediamo ancora cosa prova per voi. Sì, cioè, inequivocabili, prova la stabilità. Quattro di bastoni, cioè vuole proprio la stabilità di coppia, vuole festeggiare con voi, magari stando nella vostra casa, magari questa bellissima casa sull'albero, ve la creerà per quanto sta bello entusiasta, chiedeteglielo magari. Sì, sì, sta proprio felice, vuole costruire con voi, vuole gioire con voi. Beh, ok, io sono tanto felice. Ecco perché magari è un po' schizofrenico, perché magari prova tutta questa passione per voi. Adesso vediamo, quindi a questo punto, quindi come vede voi che guardate? Come vi vede? Come vi vede? Come vi vede a voi che guardate? Vediamo, eh? Come vi vede questa persona? Come vi vede? Mm? Poi? Sì. Cioè, vi vede proprio come colei che sa stabilire i giusti confini, come colei che ha un approccio alla vita luminoso, come colei che segue la sua luce divina, siete uscite anche come temperanza, no?
e vi vede come colei che sa stabilire allo stesso tempo i giusti confini tra se stessa e il mondo, perché vi vede proprio come un'anima angelica. E probabilmente lui è una persona un po' più legata alla materia o comunque sia un po' più pragmatica di voi e quindi voi siete la sua luce. Voi siete la sua luce e non vede l'ora di stare con voi. Se se n'è andata questa persona, non vede l'ora di fare ritorno, per stabilire tutto quello che abbiamo detto prima e stabilire i giusti confini tra voi e il mondo esterno. Ancora, come vi vede? Beh sì, vi vede bellissima, vi vede entusiasta, vi vede come se voi riusciste a gioire della vita, come se voi siete acclamata, siete riconosciuta da tutti, siete una donna bellissima, riconosciuta da tutti e che ha tanta gioia da dare. Ecco, come vi vede ancora? Sì. Vi vede come una maga, anche un po' misteriosa, vi vede come colei che ha il potere di manifestare tutto ciò che desidera. Vediamo ancora come vi vede. E beh, poi vi vede così. Io voglio dire, queste due carte, ecco, parlano da sole. Asso di mazze e diavolo, cioè, ma diavolo di un certo tipo, vi vede così. Non aggiungo altro, le immagini parlano chiaro, io sono tanto felice per voi ragazze. E quindi vi vede proprio come non vede l'ora di vedervi, sappiatelo perché non sta vedendo l'ora. Ecco perché ripeto, è schizofrenico forse un po'. Vabbè, comunque queste sono carte bellissime anche di stabilità, ragazze, ve lo dico, c'è proprio una passione e un amore, quindi c'è proprio la voglia di collaborare in questo. Adesso andiamo a vedere quindi, a questo punto andiamo a vedere cosa farà nei vostri confronti, quindi vista tutta questa gioia, e io sono tanto felice, non riesco a contenere l'emozione quando mi fate emozionare così. Ok, quindi cosa farà nei vostri confronti a questo punto? Cosa farà nei vostri confronti a questo punto? Abbiamo già visto prima che ci sarà questa storia alla luce del sole, ma andiamo più a vedere, a chiarire cosa farà. Cosa farà? Sì, sì. Intanto vi sta sentendo proprio, cioè nel senso magia, cioè vi vede anche nelle persone, delle ragazze, dei ragazzi, ripeto, se siete uomini ribaltate, misteriose, dedite alla magia, alla legge d'attrazione, è come se l'aveste proprio chiamato e per lui questa è una cosa irrefrenabile, irresistibile. Andateci piano ragazzi perché, come diceva un saggio, attento a ciò che chiedi perché si può avverare, quindi ecco, voi l'avete attirato a voi, quindi cosa farà nei vostri confronti? Sì, sì, non ha più, è proprio, si è arreso, si è arreso. Sì, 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 a pagamento vi vede proprio come una donna autonoma che non ha bisogno quasi di lui, quindi questo lo spinge ancora di più. Sì, lui viene a realizzare questo sogno, siete il suo sogno. Ah, che bella stesa, quindi vogliamo capire cosa farà, quando, se ci date dei tempi. Un altro asso di mazze! Io mi fermo. Un nuovo inizio si parte dalla sensualità, dalla parte più sensuale appunto della vita, per arrivare poi a qualcosa di più stabile. Cosa farà quindi? Sì, correrà da voi cavaliere di bastoni, di mazze, vabbè. Correrà proprio da voi a livello impulsivo, cioè sappiate che verrà da voi presto, molto presto perché il cavaliere di bastoni è una carta veloce, anche molto impulsiva, coraggiosa, un po' anche colui che entra e esce dalla vita delle persone, però al tempo stesso qua siete voi, lui siete il suo sogno, quindi non credo che esca facilmente dalla vostra vita, eh. Quindi vediamo ancora cosa farà. Sta studiando come fare, quindi sta studiando come fare minuziosamente per non sbagliare, quindi sta studiando attentamente come fare, forse vi sta studiando. Cosa farà ancora? Allora, si lega un po' a ciò che adesso sta pensando a quello che magari di un po' negativo può essere successo tra di voi, ecco perché sta studiando come fare per venirvi incontro, ok? Perché magari si sta legando un po' a delle questioni negative che sono successe nel passato, ok? Quindi cosa farà?
Sì, e vuole proprio navigare verso acque più tranquille con voi rispetto a quello che è successo nel passato. Sta pensando come fare, quindi? E quindi arriva un bel imperatore, vedi? Stabile, ecco, è uscito come imperatore, quindi qualsiasi cosa farà questa persona è qualcosa di stabile, di duraturo, quindi che vi dà una certezza. Quindi tutta questa passione lo sta aiutando a fare questo lavoro. Sì, ha preso un'altra prospettiva e questo mi fa pensare che anche se ha un istinto irrefrenabile a venire da voi perché sente tutta questa passione che veramente qua carte di mazze, di diavolo, è qualcosa di irrefrenabile, ve lo dico, perché siete il suo sogno. Come diciamo all'inizio, è uscito anche come carta del diavolo, quindi lui è un po' più legato alla materia e voi siete la donn'angelo, colei che segue la luce e quindi vi compensate a vicenda, uno ha bisogno dell'altra. Ora si sta legando probabilmente a delle cose negative che sono successe in passato, vuole navigare verso acque più tranquille con voi e si è un attimo fermato proprio per prendere una nuova direzione con voi. Vediamo ancora quindi cosa farà. Di nuovo 4 di bastoni, cosa farà? Vuole l'unione, vuole la famiglia con voi, vuole festeggiare questa unione. Ok, un'ultima carta così, giusto per togliermi il nocciolo. Sì, troverà la via, troverà la strada, troverà l'illuminazione per venire da voi perché sente un legame profondissimo con voi. D'altronde gli avete aperto la spiritualità, ve lo dico. Ancora il diavolo e quindi sta elaborando questi processi mentali che all'interno di se stesso lo fagocitano. Quindi è probabilmente, come dico sempre, rispetto alla complementarietà, no, degli opposti. Voi a questa persona gli avete aperto qualcosa di importante, gli avete aperto il cuore. E quindi cosa succede questo a una persona che è più legata alla materia? Succede che quando si trova davanti una persona che ama incondizionatamente, come in questo caso voi, che segue la luce divina, segue la sua interiorità, la persona che è un po' più legata alla materia, un po' più materialista, va in pallone totale, perché vede che voi parlate di verità pura, aprite il cuore, come magari lui non l'ha mai fatto e quindi siccome si vede qui che è una persona che non ha mai aperto veramente il cuore alla luce divina, guarda, vi dico esattamente che voi gli avete dato la connessione con Dio, la connessione col divino e quindi questo che succede per le persone che sono più legate alla materia, che salgono a galla tutte le ossessioni, tutte le paure, tutto ciò che appunto deve essere rilasciato per, ehm, per essere guarito ed essere pronti a una relazione sana. Lui si è reso conto di questo, per questo si è autoappeso e sta facendo chiarezza. Quindi, poi, sì, perché questo l'ha portato, vedete qui, l'ha portato a chiudersi con voi e poi e sta guarendo, gli siete proprio accanto ragazze, con la vostra energia guaritrice perché siete uscite da papessa e da temperanza. Quindi lo state aiutando a guarire tutti quegli aspetti in ombra di se stesso che lo fagocitavano a livello mentale. Voi siete il suo sogno, ve lo dico chiaro, il suo sogno sotto tutti i punti di vista. Vuole la stabilità con voi, ve lo dico chiaro, ok? Quindi state guarendo questa condizione di schizofrenia, appunto che è lui che ce l'ha. Ma lui si è affidato all'esistenza, cioè si è affidato a questo dono divino che siete voi. Sì, sta chiarendo tutte le sue paure. Le cose nascoste sono state rivelate. E sono anche, si vuole anche chiarire, non c'è più autosabotaggio. Bellissimo. Cioè, l'avete proprio guarito sto ragazzo. Sì, sta facendo una morte completa, una trasformazione totale per venire da voi a realizzare il suo sogno. Sì, si sente in questo momento abbandonato, senza di voi, si sente che senza di voi è perso. Sì, vuole scongelare questa situazione, assolutamente, assolutamente. Sì, e seguire il ciclo della vita, il flusso della vita, sta aspettando un'occasione giusta che la vita gli metta davanti. Sì, perché ci sono tutte queste paure che ha dentro, queste ansie che gli stanno arrivando, ma sta guardando avanti, sta progettando come fare. Sì, sta scegliendo l'opzione migliore, studiando ogni minimo dettaglio perché non vuole sbagliare, risolvendo i conflitti che ci sono dentro se stesso e poi venire da voi, che proprio vi sente la vostra energia.
Quindi abbiamo capito che questa persona sta facendo un lavoro interiore molto forte. Voi gli avete aperto la strada dell'illuminazione, la strada della saggezza divina e quindi gli avete fatto uscire tutte le ombre che ha dentro e sappiate che sta guarendo grazie alla vostra energia per fare in modo di presentarsi ripulito, rimettere le cose al giusto equilibrio, ok? Probabilmente non l'ha fatto in passato perché si è sentito perso rispetto a tutta questa luce che gli avete dato e adesso lo sta facendo per tornare da voi e realizzare questo suo grandissimo sogno, che è quello di stare con voi. Adesso andiamo a mettere un'altra carta degli angeli del cuore. Abbiamo già detto che la relazione si compirà, si manifesterà alla luce del sole. Un consiglio per voi ragazzi che guardate la stesa del cuore giallo. Vediamo. Lui si sente che non è corrisposto, amore non corrisposto, chiama la tua anima gemella. Allora, questa carta di amore non corrisposto significa che praticamente lui in questo momento, perché parla di lui, perché è lui che sta in questo stato schizofrenico, no? Si sta sentendo, appunto perché è uscito il 5 di denari qui, come se non è compreso, come se si sente vuoto senza di voi, come se voi gli avete aperto la strada dell'illuminazione e di conseguenza gli stanno salendo tutte queste paure che pensa che quello che prova lui per voi non è corrisposto. E sappiamo che le paure, questo lo dico per esperienza, ma non solo da terapeuta ma anche da donna, quando ci vengono a galla tutte le nostre paure, noi pensiamo il peggio del peggio. Questa persona, questo ragazzo sta affrontando il peggio del peggio di tutte le sue ombre, di tutte le sue paure nascoste. Quindi lui pensa che la relazione, lui sente questo sogno propulsivo nei vostri confronti e stanno salendo a galla tutte le sue paure, che probabilmente voi non lo amate, che probabilmente lui si sentirà infelice, che probabilmente lui... Quindi lui si è autoappeso appunto per risolvere tutte queste paure. Allo stesso tempo qua, questa è la carta per voi, chiama la tua anima gemella. Le tue preghiere, le affermazioni e le visualizzazioni vi faranno incontrare. Questo significa che anche se lui sta vivendo in questo stato di fagocitazione mentale, voi che sapete la verità perché voi siete uscite come donna angelo, voi continuate a dargli energia di guarigione nel vostro pathos, nel vostro sentire, mantenete questa connessione perché la sta aiutando a guarire. Quindi cosa accadrà fra di voi? Accadrà praticamente che qua ci sarà una guarigione profonda e starete finalmente insieme alla luce del sole elaborando questa sensazione di schizofrenia, mi ama, non mi ama, mi ama, non mi ama, e con lui sappiate che sta in questa condizione di paura e di tensione, ok? Ma tutto andrà per il meglio. Adesso voglio andare a chiedere un consiglio per voi che guardate con le Reiki Cards, messaggi dell'universo. Andiamo, Allora. Solo un essere evoluto è in grado di perdonare. Questo è il messaggio per voi. Voi siete uscite come la donna angelo, proprio siete voi che le avete portato a questa persona il divino, la divinità. Quindi qua mi stanno esortando a perdonare l'altra persona. Quindi qualsiasi cosa l'altra persona può aver fatto, no? Allora, come dico sempre, sbagliare umano, perseverare diabolico. Quindi, visto che voi siete delle persone che uscite proprio come in contatto col proprio divino, col proprio sé superiore, anche il messaggio dell'universo vi esorta ad entrare sempre di più nella vostra empatia, nel vostro pathos, ad essere compassionevoli, con pathos, entrare nel vostro dolore per sentire, non per capire l'altro, per sentire l'altro e capire il suo dolore. Perché questo ragazzo sta passando veramente
un momento in cui non si sente amato, e questo probabilmente viene da ricordi dell'infanzia, perché tutte le ferite che abbiamo da adulti ci vengono da archetipo padre, archetipo madre. Quindi magari non si è sentito amato dalla madre, dal padre, non ha avuto abbastanza amore, di conseguenza questo lo proietta all'esterno o in un senso o nell'altro. Quindi voi ragazze è come se amando anche questi aspetti di questa persona, supportandolo a livello energetico, gli fate capire che voi amate anche ciò che lui non piace di se stesso. Cioè, e in questo modo si sentirà compreso, si sentirà amato e potrà finalmente esprimere la versione migliore di se stesso, che è quella che vuole dare a voi con il sogno che ha di voi. Ok? Ragazze mie, io vi abbraccio e vi bacio col cuore come sempre. Vi leggo tutte, grazie per tutto quello che mi scrivete. Io cerco a mio modo di portare il mio contributo a sostenere la vostra evoluzione, nella misura in cui ho compreso delle cose nella mia vita e le voglio condividere con voi, che siamo tutte anime in viaggio verso lo stesso cammino. Vi bacio e vi ringrazio. Se vi è piaciuto il video mettete un like, se vi piace il mio canale mettete segui per rimanere sempre aggiornati. Che Dio vi benedica. Mua! Allora, per i ragazzi che hanno scelto la variante del cuore rosso, la mettiamo qui e andiamo subito a vedere le energie con questi bellissimi tarocchi Osho Zen di voi che guardate e dell'altra persona, andando poi a chiarire cosa accadrà fra di voi. La vostra energia, la sua, quello che vi unisce. Allora, vediamo un po'. La vostra energia, quella della comprensione. Quindi siete in un'energia che sta già di compassione. Mi viene, scusate, data la saliva di traverso. Nella comprensione di ciò che accade. Siete già in un'energia di compassionevole, siete entrate nel vostro sentire e avete già compreso l'altro nel profondo. Quindi c'è proprio una rinascita a partire da un periodo più buio probabilmente che c'è stato tra di voi, e siete già nella condivisione del pathos, del sentire con l'altro. Vediamo l'altro come sta. Intensità. Quindi questa è una carta di questa persona che sente qualcosa di veramente forte nei vostri confronti, e siete, indipendentemente di quello che può essere accaduto tra di voi, c'è proprio l'energia di voi siete lo yin e l'altro yang, cioè c'è la compensazione degli opposti. Guardate, non so anche i simboli come si... Compensazione degli opposti. Voi siete l'acqua e lui è il fuoco, voi siete la coppa e lui è il fuoco, è quello che, è quello che appunto il fuoco che ingravida la coscienza, no? E quindi è proprio un'energia di yin e yang, cioè siete due opposti che si sono attratti e che anche qui vengono a darsi l'uno all'altra ciò che manca all'altro per essere più completi, per essere integri. Vediamo. Giochi politici. Allora, in questo frangente mi viene da dire che con questa carta qualcuno è come se portasse una maschera rispetto all'altro, probabilmente per paura di non essere compreso, probabilmente per paura di non essere all'altezza della relazione. Questa è una carta d'aria, no? Il 7 d'aria sono giochi politici, significa che sono degli inganni della mente, cioè mi metto una maschera per non sembrare quello che effettivamente sono. E questo quando si fa? Questo si fa soprattutto quando si è insicuri di se stessi. Quindi, siccome l'energia che vi lega l'uno all'altro, probabilmente sia voi che guardate che l'altra persona si sentono insicuri. È come se entrambi vi siete messi, entrambi, questa relazione vi ha portato a mettere in gioco tutte le vostre insicurezze, a mettere in gioco tutte le maschere che potete aver indossato per paura di non essere all'altezza della vostra magnificenza. E quindi questo cosa porta? Questo porta delle incomprensioni
emozioni, porta a sfuggire, porta a scappare, proprio perché l'altro ci dà talmente tante emozioni, sia voi all'altro che l'altro a voi, che ci fanno paura perché mettono in scena tutte le nostre maschere, fanno uscire fuori tutte le nostre maschere. E a cosa deve portare questa l'unione con l'altro? Come dico sempre, a riconoscere che noi abbiamo un immenso valore e che non dobbiamo vergognarci di essere la magnificenza che manifestiamo, senza indossare più maschere. Quindi questa relazione vi sta già portando, e questo me lo dicono chiaro queste tre carte, ad essere effettivamente integri, a riconoscere il vostro valore, tutti e due, per avere una relazione sana, ok? Ok, adesso andiamo a vedere quindi cosa accadrà fra di voi. Cosa accadrà per i ragazzi che hanno scelto il cuore rosso? Cosa accadrà fra di voi? Vediamo. Vediamo voi come vede questa relazione. Oh. Emozioni, teorie nascosti, esito. Allora, andiamo a vedere subito un quadro generale, poi andiamo nello specifico. Allora, voi e la natura della relazione. Voi. Voi. Sì. Allora, qui c'è una. Allora, voi, se siete l'uomo, o meglio, se siete voi la donna, avete proprio nel cuore quest'uomo che è un uomo che sa esattamente quello che fa, è un uomo che lo vedete proprio pronto a donarvi, a farvi un'offerta concreta. E voi siete nel massimo del vostro splendore di imperatrice, cioè siete uno il sogno dell'altra, appunto. Poi le carte anche come i colori vanno in risonanza, guardate, vedi? Quindi voi siete il sogno di questa persona, siete l'ideale di questa persona, e vedete questa relazione come qualcosa che può veramente germogliare e che può dare grandi frutti. E questo come lo vedete? Lo vedete facendo passi con pazienza, mirati, oculati, senza fretta. Ecco, quindi la natura della relazione è una natura salda, cioè dove entrambi vedete che può crescere e può diventare qualcosa di veramente importante. Lui vede in questa forma bellissima, vi vede la donna ideale e viene verso di voi con un'offerta concreta, quindi dove iniziamo a dire dove vi sta portando questa relazione, ma andiamo a vedere poi tutte le altre carte. Avete già messo le basi per qualcosa di importante. Adesso vediamo. Emozioni. Sì, allora in questo momento state cambiando prospettiva rispetto a qualcosa relativo alla relazione. Come abbiamo visto qui, ci sono delle maschere che devono essere eluse. Dovete riconoscere il vostro potere personale perché siete perfette o perfetti così. Perché lui si è innamorato, vi ama, proprio perché lui viene verso di voi, perché sente la vostra bellezza, che è quella che probabilmente non mostrate e nemmeno voi vedete la sua vera interezza. Quindi che è successo? Probabilmente adesso voi, sia voi che l'altro, se vi state sentendo, se c'è stato un distacco, qui mi può balenare in mente che c'è stato un distacco attuale, proprio perché state facendo chiarezza e cambiando prospettiva rispetto all'approccio alla relazione. Vediamo, fattori nascosti. Sì. Allora, qui c'è un compimento, ragazze. Cioè, grazie a questa riflessione che state facendo entrambi, o che lui ha deciso di fare, o che voi avete deciso di fare, se vi siete allontanati, se non vi siete allontanati, le emozioni sono quelle appunto di cambiare punto di vista, non utilizzare più le maschere, perché avete capito che tra voi c'è il mondo. Cioè si completa a vicenda, vi completate a vicenda. I fattori nascosti, questa è la carta dei fattori nascosti, ciò vuol dire che svelano l'esito molto probabile della relazione, ossia il compimento. Finalmente giungerete a questo compimento in cui ognuno di voi toglierà la propria maschera perché vi accetterete l'un l'altro
senza riserve. Andiamo a vedere. Che ve lo dico a fare? 10 di coppe. Quindi cosa accadrà fra di voi? Una famiglia io vedo, perché entrambi avete capito che siete il massimo l'uno per l'altra. Siete lo yin e lo yang, la complementarità che si unisce. Avete capito, grazie a questa relazione, grazie al lavoro profondo che vi ha fatto fare questa relazione dentro voi stessi, che non è più necessario utilizzare le maschere. E questo dove vi porta? Anche a livello sociale. Questa relazione vi porta ad essere integri con qualsiasi persona approccerete, quindi a portare la vostra verità interiore, perché grazie a questa relazione voi vi siete scoperti nella bellezza che siete. La relazione di sicuro successo, perché qui c'è proprio la famiglia, il coronamento di un amore. Questa carta parla anche di matrimonio, di convivenza e quindi di figli e quindi il completamento. I fattori nascosti che voi non sapete sono quelli che vi completerete, ci sarà il compimento di questa unione e porterà a questa famiglia. Le carte così mi dicono, vedete come vi risuona? Però sono carte veramente potenti. Adesso andiamo a vedere, siccome hanno già parlato qui, adesso voglio vedere su che cosa state riflettendo, su che cosa. Sì, quindi state riflettendo effettivamente sul fatto che grazie a questa relazione si è seminato qualcosa di importante. Cioè avete in grembo, appunto, cioè nell'anima, veramente qualcosa di splendido, di straordinario. Voi sentite che questa relazione vi porterà al massimo compimento e sentite bene. Sappiate che state sentendo bene. Se avevate dei dubbi perché magari in questo momento c'è un distacco, sappiate che quello che sta accadendo tra di voi è aspettare il momento giusto per completare questo sogno. Oh mia, ok, e quindi poi qui vediamo per aggiungerci un'altra carta, magari qui su 10 di coppe. E beh, abbiamo detto completamento emotivo, completamento passionale anche, quindi ci sarà una passione dirompente. Io non chiedo più, che altrimenti si offendono, ma andiamo a chiedere altre sfaccettature. Quindi di sicuro successo emotivo e passionale, ve lo dico. Famiglia, magari avrete proprio un matrimonio d'amore e di passione, cioè una cosa stupefacente, bellissima. Yin e Yang che si uniscono e fanno l'intero, fanno il tutto. Ora riprendiamo queste carte e andiamo a vedere quindi cosa prova a questo punto per voi, visto che le carte sono già bellissime, ma cosa prova per voi? Noi vogliamo sempre andare più a spulciare, appunto è uscita da sola un re di coppe, è innamorato ragazzi, innamorato, innamoratissimo. Ok, beh voi gli avete portato la compensazione e viceversa, cioè l'integrazione di un aspetto in ombra, ok. Allora, cosa prova quindi per voi? Andiamo a vedere. Sì, vuole proprio collaborare insieme a voi per la costruzione di un rapporto sano e stabile. Abbiamo visto che c'è la possibilità di un matrimonio anche, o convivenza, o comunque sia qualcosa di importante, o un rapporto alla luce del sole, qualcosa veramente che lui desidera a tutti i costi, con questa intensità poi che ha, ecco, al di là di ogni maschera che può aver usato, non vi fate ingannare dalle sue maschere perché lui ha questa intenzione e presto lo svelerà, 100%. Ora, cosa prova ancora per voi? Cavaliere di coppe, re di coppe, cioè vuole proprio offrirvi la sua coppa. Mamma che belle queste carte. Vuole proprio venire verso di voi e offrirvi la sua coppa, offrirvi il suo amore. Ok, vabbè, allora io qua mi fermo e continuo quindi a chiedere come vi vede lui, quindi come vi vede, cosa vede in voi, come vi vede, come vi vede. No, si sono girate queste, no. Ok, aspettate, devo... Come vi vede lui? Facciamo così. Allora, come vi vede? A questo punto... Vabbè, splendida, amata, acclamata da tutti. Vi vede proprio come colei che sa godere della vita, colei che
è allegra, è simpatica, e non solo, ha tutte le qualità che a lui mancano, quindi vi vede proprio festeggiare, festeggiare, godere di piaceri della vita quotidiani e saper godere ogni attimo. Una donna di successo, ecco. Beh, devo aggiungere altro? Di nuovo? Imperatrice, vi vede come la donna dei suoi sogni. Cioè magari non proprio seduta qui nuda sulla pietra, magari può essere un sogno erotico, chi lo sa, vabbè. E vi vede proprio, ecco, visto che prima è uscito anche il diavolo, no? Quindi vi vede la donna dei suoi sogni. Ok, come vi vede ancora? È un'unione proprio, qua è uscita la carta del matrimonio, ragazzi, ve lo dico di nuovo. E abbiamo detto prima matrimonio, vi vede come colei con cui realizzare il suo sogno d'amore, stabile e duraturo nel tempo. Come vi vede ancora? 9 di coppe, di nuovo, il suo massimo a pagamento. Ok, non chiedo più, altrimenti si offendono. Chiediamo invece a questo punto, viste queste bellissime carte, come... Quindi a questo punto abbiamo visto come vi vede, cosa prova per voi, come vi vede. Quindi quali sono le azioni che farà nei vostri confronti a questo punto? Quali sono le azioni che farà nei vostri confronti? Vediamo. Le azioni che farà nei vostri confronti. Sì. Allora, lui vuole un nuovo inizio con voi. Cioè, è proprio concreto, stabile, amore, passione, tutto, famiglia, tutto, ve lo dico, tutto. Allora, sta elaborando questi conflitti mentali o anche con altre persone, no? Dovuti probabilmente a queste maschere che lui ha messo e che vi siete messi. Quindi andando, come dico sempre, il 5 di bastoni parla di competizione, anche di gelosia, probabilmente anche molto geloso di voi. Questa è la carta della gelosia per eccellenza. Beh, se siete così su una roccia nude, è normale che può avere un po' di gelosia. Quindi la carta della gelosia, quindi tutti i contrasti dell'insicurezza. Abbiamo parlato prima di insicurezza, no? Essendo una persona insicura, lui può provare molta gelosia, ve lo dico. E quindi tutti quegli aspetti di se stesso che iniziano a fagocitare la sua mente lo portano a destabilizzarsi. Quindi lui vuole fare pace con tutti questi aspetti di se stesso e soprattutto fare pace anche con quelle dinamiche che gli fanno mettere appunto delle maschere e capire il suo valore, volendo con voi un nuovo inizio. Comunque questa è la carta della gelosia. Non state molto tempo su questa roccia nude, ve lo dico. Ok, allora adesso, quindi cosa vuole fare con voi? Un nuovo inizio e poi, quindi ci sono dei movimenti, fateci capire. I movimenti ci sono e ce l'ha già detto, sempre secondo il tempo divino, quindi cosa vuole fare verso di voi? Sì, allora sta progettando un piano ha già progettato un piano e sta aspettando il momento giusto per venire da voi. Probabilmente c'è anche una distanza fisica tra di voi, siete magari in due città diverse e quindi sta programmando come fare. Poi magari ci sono anche impedimenti in questo periodo, nel frattempo lui sta pensando e programmando se prendere la tavola da surf oppure venire in aereo oppure in treno. Vabbè, dipende, se sta in Italia la tavola da surf non è molto indicata. Però diciamo che se c'è una distanza fisica, ha già programmato il viaggio. Ok? Cosa farà ancora? Sì, lui vuole proprio abbandonare una situazione emotivamente inappagante che c'è tra di voi adesso. Probabilmente non vi state vedendo molto o magari non vi siete sentiti per un po'. Lui questa cosa lo vuole abbandonare del tutto. Ecco. Sì, si sta legando in questo momento che magari non vi state sentendo a dei ricordi non felici tra di voi e quindi a dei ricordi che lo fanno stare male, è legato molto agli attaccamenti del passato, perché ecco perché sta programmando come fare, perché quando è da solo gli vengono a galla tutti i momenti un po' negativi, non è completamente riuscito a lasciare andare quegli aspetti che magari delle discussioni o che sono insorte tra di voi, qualcosa che l'ha fatto stare emotivamente inappagato e questo lo porta a legarsi ancora finché non chiarite tutto a questi aspetti.
Ancora cosa farà? Sì. 10 di pentacoli, cioè lui vuole la stabilità familiare, un'altra carta di famiglia. Che vi devo dire? Ok, quindi cosa farà? Abbiamo già capito. Sì, allora il fatto che lui non può avere adesso, in questo momento, questa cosa, è come lui sta pensando come fare, no? Come fare a venire da voi. Il fatto che lui non riesce a dormire la notte, e ti credo, se vi vede così su una pietra, non, non dorme la notte, ti credo che non dorme la notte. Quindi comunque ha delle ansie, dello stress relativo al fatto che non può concretizzare ancora questa cosa. E poi questo, appunto, vuole stare con voi. Quindi cosa accadrà fra di voi? Ci sarà un'unione familiare, qualcosa di solido e stabile nel tempo e di duraturo, ve lo dico, di duraturo. È molto geloso di voi e questo ci fa tanto piacere perché comunque, sai, così. E adesso voglio andare a vedere gli angeli del cuore cosa hanno da dire rispetto a questa relazione per voi che avete scelto il cuore rosso. Quindi cosa accadrà fra di voi? Abbiamo visto che è uscita la sola. Vediamo. Allora, lascia andare il tuo ex, è tempo di ripulire la tua energia. Questo mi fa capire che c'è dell'energia affinché in questo momento, affinché appunto e poi riconciliazione, no? Vedete che le due carte se non vanno devono essere lette dopo aver visto la stesa, altrimenti cozzano. Quindi, ma cosa vogliono dire queste due carte? Prima di tutto una persona del passato sta tornando nella tua vita e quindi cosa vuol dire? Siccome abbiamo visto che questa persona è proprio intenzionata a venire da voi a creare questo nuovo inizio, lascia andare il tuo ex, è tempo di ripulire la tua energia, significa due cose. La prima è quella che se volete questa persona, che ha proprio intenzioni serie, ve lo dico, matrimonio, fidanzamento, convivenza, perché siete il suo sogno, ok? Se voi volete questa persona, voi dovete andare, lasciare andare le resistenze, l'energia tossica che vi lega a quello che è accaduto tra di voi. Ok? Quindi se volete questa persona dovete fare una presa di coscienza e lasciare andare quell'energia che vi lega a cicli del passato. Perché qui c'è l'opportunità di avere una riconciliazione importante che vi può dare effettivamente quello che è la compensazione, l'integrazione di vostri aspetti importanti. Quindi il voi è come se doveste fare una pulizia energetica degli attaccamenti relativi al passato, magari rispetto a vostri legami nel passato, oppure se siete con un'altra persona, magari adesso, e vi siete lasciati con questa persona di cui abbiamo parlato, no? O comunque siete in contatto con un'altra persona dopo la vostra separazione, eccetera. È come se voi non dovete agganciarvi, se volete questo amore, non dovete agganciarvi a quella stampella del vostro ex, ma ripulire completamente, tagliare i rami secchi perché qui c'è una bellissima opportunità di una relazione veramente stabile e duratura. Quindi lasciate andare l'energia tossica del passato che vi porta a fare dei cicli, degli schemi ripetitivi e quindi a proiettare sull'altro, in questo caso lui, le esperienze negative del passato. Ok? Anche qui ci viene a dire che lui sta pensando a delle cose negative che sono successe tra di voi, non riesce a lasciarle andare. Questa carta è molto in risonanza con questa, significa che se voi fate il lavoro di pulizia energetica rispetto a delle dinamiche che sono potute accadere con questa persona, lasciando andare il passato, dire io perdono me stessa e tu perché mi hai fatto vedere dei lati in ombra, quindi io perdono me stessa e perdono l'altro, perdono me stessa e perdono l'altro. Questo semplice mantra vi porta a ripulire la vostra energia e di conseguenza, come dico sempre, grazie alla legge dello specchio di risonanza, il lavoro su di noi che facciamo è di impatto istantaneo anche sull'altro e quindi permetterà anche all'altro di eliminare questo suo stress, quest'ansia legata a probabilmente delle cose che sono successe nel passato e a riportare questo sé di coppia in equilibrio, cioè è a sentire soltanto i ricordi felici che ci sono tra di voi, le memorie felici, ok? Quindi questo dà la possibilità di avere una riconciliazione importante per la vostra vita. Adesso andiamo a vedere, quindi voglio a questo punto capire, visto che mi sono uscite delle carte importanti e quindi che lascia andare il tuo ex, quindi era riferito anche a voi come monito, voglio andare a vedere di nuovo con queste carte qual è la migliore
il miglior atteggiamento da adottare nei confronti di questa persona per voi. Vediamo, Allora, le ragazze che stanno guardando questa stesa, o i ragazzi, qual è l'atteggiamento migliore che devono adottare per il loro massimo bene nei confronti della persona a cui stanno pensando? Come vi dovete approcciare a questa persona? Sì, vi dovete approcciare con spirito collaborativo. Qualsiasi cosa può essere successa, lo spirito collaborativo vi può rispetto a dei pesi che vi siete portati addosso, perché lo spirito collaborativo che attuerete nei confronti di questa persona è per il vostro massimo bene. Quindi il perdono, ok? Voi siete energia yin, quindi di comprensione, sapete già che potete andare oltre a qualsiasi cosa e questo ne va a giovamento, di questo voi ne gioverete, ok? Come devono comportarsi le ragazze che stanno guardando la stesa cuore rosso nei confronti della persona a cui stanno pensando, dunque? Quindi spirito collaborativo e poi nel programmare, nel progettare insieme qualcosa. Rispetto a un senso di abbandono che avete potuto avere e quindi comprendo questa energia tossica che c'è tra di voi. La relazione si preannuncia una relazione alla luce del sole bellissima. Voi avete avuto un senso di abbandono che è stato provocato da questa persona, dei sensi di colpa. Sappiate che dovete, per il vostro massimo bene, come stanno dicendo le carte, agire in modo collaborativo, andare oltre, comprensione appunto. Poi come devo comportarsi? Altro? Sì. Poi? Allora, rispetto a queste dinamiche che ci possono essere state con questa persona, dei conflitti che hanno portato il senso di abbandono, una maschera, dei pesi, uno stress, voi dovete agire da regina di denari, cioè dovete agire proprio come colei che pratica, pragmatica e che sa guardare avanti, una persona che sa guardare avanti e custodisce bene i suoi tesori. Cioè, la comprensione, qua mi fa venire in mente che non deve essere una comprensione di accettazione con rassegnazione, ma se volete questa persona perché si prospetta veramente qualcosa di bello, voi dovete entrare nel vostro pieno potere. Soltanto entrando nel vostro pieno potere vedrete che tutto ciò che avete vissuto vi porta a qualcosa di veramente prezioso. Ecco, quindi fare dell'esperienza che avete vissuto qualcosa, un bagaglio in più e vedere l'opportunità che si è celata dietro alle esperienze negative che avete potuto vivere. Perché, come dico sempre, ogni cosa che ci arriva ci serve, è mandata dal divino, dalla catastrofe alla più grande gioia, è mandata dal divino, sono dei dettami già scritti che il divino ci fa prima di incarnarci. Scegliamo noi, anime, insieme con il divino, le lezioni karmiche che andremo a sviluppare. Perché? Perché grazie al dolore, grazie al combattimento, grazie alla sofferenza, noi riusciamo a superare noi stesse e ad acquisire il nostro potere, andando oltre noi stesse. Quindi, come deve continuare ad approcciare per il massimo bene voi che state guardando con questa persona? Sì, abbandonare una situazione emotivamente inappagante con questa persona, cioè eludere tutti questi conflitti. Ripartire da zero, mi viene da dire. Sì. Guardare avanti rispetto a una situazione emotivamente inappagante che avete avuto con questa persona. Magari ha mentito, si è mascherato, non ha mostrato la sua identità. Sappiate che questo era in funzione di una sua insicurezza e che per quanto riguarda la legge dello specchio e di risonanza, anche voi avevate bisogno di quel tipo di comportamento. Non a caso ho postato anche un post che è quello proprio il lavoro sull'ombra. Il lavoro sull'ombra, cioè l'altro ci proietta un'ombra di noi. Grazie all'altro noi abbiamo l'opportunità di integrare i nostri lati in ombra e rimettere i puzzle che ci danno quell'interezza, quella integrità che ci fanno manifestare la nostra maestria. Quindi guardare avanti rispetto a questa condizione emotivamente inappagante che avete vissuto. Sì, questo serve per rimettere le cose in equilibrio, guardare avanti con comprensione.
una comprensione razionale, cioè voi siete già delle persone più empatiche, più emotive e voi dovete utilizzare un atteggiamento razionale con il raziocinio per capire vagliato dalla vostra emotività. Guardando avanti voi mettete le cose in equilibrio. Sì, e proprio guardando avanti con entusiasmo, questo mi viene da dire. Sì, e collaborando insieme a questa persona per la costruzione di qualcosa di stabile e duraturo. Quindi questo è l'atteggiamento rispetto alle dinamiche meno positive che possono essere accadute con questa persona. Voi cosa dovete fare? Abbandonare quella condizione emotivamente inappagante, guardare avanti per fare giustizia e quindi comunicare anche, che l'otto di bastoni parla anche di comunicazione, o ci saranno delle comunicazioni che vi farà questa persona molto veloci e voi come vi dovete approcciare per il vostro massimo bene, stanno consigliando le carte perché abbiamo chiesto questo, con spirito collaborativo, cioè lavorare insieme per la costruzione di qualcosa di veramente stabile e duraturo. Vediamo ancora come vi dovete comportare. Sì, asso di denari per un nuovo inizio. Quindi abbiamo chiesto per il vostro massimo bene, qual è la condizione migliore da adottare, l'atteggiamento. Quindi per rimettere le cose in equilibrio è importante che voi guardiate avanti, se voi volete questa persona. Le opportunità ci sono perché è una stesa bellissima, prima abbiamo visto. Quindi per integrare queste due polarità è importante entrare nella propria profondità, comprendere effettivamente che tutto ciò che ci arriva dall'esterno è una parte di noi e grazie all'altro abbiamo l'opportunità di vivisezionare ogni parte di noi, ringraziando l'altro per avercela fatta vedere con i suoi comportamenti più o meno invasivi. Quindi è sempre non è un perdono inteso nel senso io ti perdono, non significa ergersi al di sopra dell'altro e perdonare, cioè io sono più di te, no, ma è semplicemente con la consapevolezza che l'altro sta inscenando un ruolo che noi gli abbiamo dato prima di incarnarci per farci mettere in luce quei lati in ombra. Di conseguenza voi andando oltre con questa consapevolezza cosa accade? Che fate le cose nel modo giusto, rimettete l'equilibrio su tutto, ok? E ci saranno comunicazioni molto veloci e un nuovo inizio, ok? Adesso quindi voglio andare a vedere quindi quali sono le azioni che farà questa persona nel momento in cui, non so se l'ho chiesto prima, vabbè lo richiediamo, io poi mi perdo quando canalizzo. Quindi quali sono le azioni che vuole mettere in atto questa persona nel momento in cui questo equilibrio è fatto? Quali sono le azioni? Non so se l'ho fatto prima, guarda che sono veramente un po' scema. Allora, vabbè, le prossime azioni di questa persona, sì, trasformazione totale. Cioè se voi mettete in atto questo comportamento, guardate avanti, lui verrà trasformato completamente. Asso di bastoni, nuovo inizio, che vi devo dire? Bellissimo, quindi lui non aspetta altro che si faccia questo lavoro energetico per avere questa trasformazione totale, verrà completamente cambiato da voi ragazzi, completamente cambiato. E asso di bastoni, e poi vediamo così perché siamo tanto curiosi, un'altra. E verrà chiedendovi scusa. Adoro. Bellissimo. Ok. La stesa ha parlato, mi è piaciuta tanto. Adesso vediamo un po' i messaggi delle carte degli oracoli e dei messaggi dell'universo per voi che guardate. Messaggi dell'universo per voi che guardate. Quindi cosa accadrà fra di noi? Bellissimo, anche qui. Vediamo un messaggio per voi che guardate. Ogni giorno è un miracolo, apri gli occhi e stai sereno. Quindi state proprio sereni, guardate il miracolo della vita che vi sussurra ogni giorno accanto a voi. E quindi io dico sempre di sbagliare umano, perseverare diabolico, no? Nel senso, ogni essere umano sbaglia, ma proprio perché non è che sbaglia. Rispetto sempre alla legge dello specchio di risonanza, ci arriva sempre qualcosa di cui noi abbiamo ardentemente bisogno, che la nostra anima sta ardentemente cercando. E la maggior parte delle volte questo qualcosa
parla di problemi, di dolore, perché come dico sempre il dolore è l'unico strumento di chiave trasmutativa alchemica che l'essere umano, a cui l'essere umano può auspicare per avere una comprensione piena e una trasformazione piena di se stesso. Quindi rispetto a... Io vi leggo sempre nei commenti, ragazzi, veramente sono sbalordita perché mi arriva sempre più passione di continuare a perseguire il mio scopo, è quello di supportare la vostra anima. E c'è anche una ragazza che mi ha scritto com'è che le stese sono il più delle volte positive, le mie stese. Più che altro io voglio rispondere a questo, è l'approccio, è il mio approccio. Come ho risposto anche a un messaggio a una di voi, no ragazze? Mio padre mi ha insegnato a guardare il bicchiere sempre mezzo pieno e quindi anche nei disastri più assurdi sono riuscita a guardare sempre l'opportunità che si celava dietro a quel disastro. Disastri terribili, eh? E il senso è questo: qualora noi cambiamo il punto di vista, a livello frequenziale fuori stiamo emanando una frequenza della nostra altezza. Quindi anche la catastrofe, il disastro è visto sotto un'altra forma di opportunità. E quindi cambiando la prospettiva, cambiando ciò che il significato che diamo a quel tipo di manifestazione esterna, anche le manifestazioni esterne inizieranno a cambiare, perché la realtà è sempre come noi la percepiamo. Per esempio, spesso se esce la carta del diavolo, no? Anche questo, la carta del diavolo è una carta molto importante dal punto di vista creativo. Sono quelle energie che stimolano dentro di noi un processo alchemico di trasformazione inequivocabile. Quindi la carta del diavolo, vederla in positivo, non è vederla in positivo, significa vedere l'approccio che quel tipo di energia può avere nella nostra vita e come coadiuvare quell'energia nel migliore dei modi. Il diavolo parla di energia creativa. Sul lavoro, per esempio, quella carta è una carta vincitrice proprio. Quindi nell'amore il diavolo è un'energia passionale molto intensa, talmente intensa che ci fa venire fuori a galla tutte le nostre paure. Quindi vederla in positivo la cosa significa vederla a livello terapeutico, cioè significa nel momento in cui noi abbiamo a che fare con l'energia del diavolo, come possiamo portare questa energia sensuale e sessuale sui massimi chakra? Lo facciamo con l'intento, con l'intenzione di aprire il cuore. Quindi tutto è come guardi la vita e quindi di conseguenza la vita risponde al tuo sguardo. Ok? Bene, detto questo, ragazzi miei, vi abbraccio profondamente, vi ringrazio e vi sento fortissimo con l'anima. Se vi è piaciuto il video mettete un like, se vi piace il mio canale e non l'avete ancora fatto, mettete segui per rimanere sempre aggiornati. Che Dio vi benedica! Mua!